Ciao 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 Ma chi è l'era? Sì, è sempre un bravo Che tifo amore, Leon Senta tranquillo Sento questo Che c'è Che c'è Kimo Kimo Com'è Kimo No, butta dai Kimo Dov'è Leon Dov'è Leon Dov'è Leon Come ti fai Leon tu Com'è che lo chiami Leon Chiamalo Chiama Leon Leon Dov'è Leon Come fai tu è Leon Vai Kimo, chiamalo Come? Chiamalo Chiamalo Leon Chiamalo Leon Dov'è Leon Non lo vuoi chiamare più Non lo vuoi chiamare più Kimo? Leon Non è qua Leon Chiamalo Kimo Leon Chiamalo Chiamolo Giacomo Chiamalo Chiamalo Ciamalo kimo Chiamalo Kimo Chiamalo Kimo Chiamalo kimo Grazie a tutti